Parliamo con Moreno Teso, consigliere regionale del PDL, che ci è venuto a trovare. Moreno Teso, consigliere regionale del PDL, parliamo di questo 2010 appena cominciato, un anno importante soprattutto per la scadenza elettorale. Un anno importante perché ci sono più scadenze elettorali, oltre alla regione c'è anche il comune di Portovaro che va al voto, quindi nella zona del Veneto orientale è chiaro che è determinante ai fini dei determinati equilibri all'interno del centro-destra o del centro-sinistra, perché che vinca uno, che vinca l'altro, è chiaro che si spostano tutte le percentuali sugli enti di secondo grado. Importante per la regione perché è una competizione che vedrà per la prima volta presentarsi il PDL, quindi ci sarà sicuramente una competizione all'interno che determinerà gli equilibri futuri anche della vita politica non solo del Veneto orientale ma dell'intera provincia di Venezia. Facciamo gli auguri e vinca il migliore. Il centro-sinistra in qualche modo non può insidiare il voto per quanto riguarda i suoi esponenti? Il centro-sinistra a livello regionale è completamente fuori gioco, è una partita che c'è chiusa, non c'è nessuna chance per il centro-sinistra di poter vincere le elezioni regionali nel Veneto. Però forse questa divisione, questa partita che lei ha menzionato adesso e il fatto che la presidenza andrà alla Lega potrà togliere qualche voto? Ma guardi, che la presidenza sia andata alla Lega ci sta in una logica politica di alternanza, non dimentichiamo che 15... Io sono d'accordo, io dico che dopo 15 anni che uno fa il presidente della giunta regionale del Veneto può andare a fare qualcos'altro di forse di più importante per il Veneto che il ministro. Come sono assolutamente d'accordo nel fatto che ci sia un limite ai mandati sia del presidente, sia degli assessori, sia dei consiglieri. Non è possibile che in America, che è la più grande democrazia del mondo, il presidente lo possa fare per 2 mandati, che i sindaci no, ci sia un limite di mandato di due di 2 amministrazioni. Non è concepibile che uno possa fare il consigliere regionale, l'assessore regionale, il presidente della giunta regionale per 30 anni.